Allora, bello a tutti, oggi buongiorno sono le 4.24 e già i corani cominciano a romper i coglioni Oh mago, dove siamo? Siamo a Ciampino, siamo pronti per partire in direzione Bucharest Ma queste sono tutte le cose che c'è danni nella borsa Romania Buongiorno Ok squadra, adesso vedete questo super video maker che ci fanno bellissima ripresa Mi hai fatto Yeah Buongiorno ci sono un po' di urbolezza Oh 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 Am ajuns la Bucuresti, volan, mergem la Silver Church, se rupem Ehi, stai ajuns la Bucuresti Stiamo portando eh Allora Possiamo dire una cosa che sicuramente fa molto più freddo di Roma Yeah, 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 good day Stai ajuns la Bucuresti Stai ajuns la Bucuresti Noi siamo coglioni No, adesso te li ha No, ma stupiti Ti ho vinto che parta a girar Due taxi devono partire insieme Perché hai dei prezzi a partire? Buf, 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 buf Buf, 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 buf Yeah baby Coffee Btr Squad, Bolani Domani è live Uuuuh Uuuuh Up, bitch Yeah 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 Ma cazzo che ho fatto già arriva? Sei piani? Sei piani Ma cazzo che cazzo Vai, faglielo vedere un po' Questo è il tuo erozino personale Uhuhuh Che capposni We going up Il mazzo del blocco Il mazzo del blocco Il mazzo del blocco Il mazzo del blocco Lo sai che era quello che ha fatto la reazione di due mani C'entra in ascensione, è troppo grosso, va così Uuuuh Mmmmm Che veni domani a vedere se avanti O Ah, ah Ah, ah Ah, ah Ah, ah Ah, ah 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 a chi chi si la trap house con jedi loco special guest simone gian cali si che frego guardalo second day bitch sto chiamando cortoxico a bucarest ce ne portano due prima ammo fermato uno in mezzo alla strada la certa si è impanicato ha scacciato se ne è andato perché stiamo là aspetta questa che c'è una tuta il mago del blocco careste care scolani bp ed squad bro gang menga luto figo tenni Ci dà, cus, trinità, gentile, febri, bad Madonna, non è pieno di fighe Sugo Oh, quanto sugo Guarda che swag che siamo Guarda che G, ti amo, swag, sempre loro Che bolla, che bolla Raga, puzzate veramente male voi due GAAA Grazie a tutti